Un furto alle prime luci dell'alba in una casa di strada del Friuli mentre le vittime stavano dormendo alla fine d'agosto. Il proprietario si rivolge alla polizia locale e subito parte l'indagine del nucleo di polizia giudiziaria. La scorsa settimana gli agenti hanno individuato e denunciato il responsabile. La vittima, dopo essersi accorta del furto, un vistoso strappo sulla zanzariera, prova dell'intrusione e l'assenza di carte di credito, denaro contante e due smartphone, si era presentata agli uffici della polizia locale. Prima di perfezionare la denuncia e la procedura di blocco delle carte, qualcuno le aveva già utilizzate per acquisti in alcuni esercizi pubblici locali, fatto molto utile alle indagini perché ha permesso di geolocalizzare gli spostamenti del sospetto e ottenere alcune immagini dai sistemi di videosorveglianza. Da alcuni fondamentali dettagli, ha raccontato l'assessore alla sicurezza De Gavardo, è iniziato un approfondito lavoro di analisi da parte degli operatori del nucleo di polizia giudiziaria. Con pazienza e professionalità, oltre che lavoro di squadra, sono riusciti in breve tempo a risalire al responsabile. Dopo un'attenta analisi, gli operatori hanno puntato l'attenzione su un giovane dal volto parzialmente coperto da un copricapo. L'elaborazione di alcuni fermi immagini ha ricondotto ai tratti di un uomo noto alle forze di polizia con numerosi precedenti per reati contro il patrimonio. Ora dovrà rispondere di furto in abitazione e indebito utilizzo delle carte di credito. Uno dei cellulari sottratti è stato restituito al legittimo proprietario.